La bambistra finished il fatto la presenza dimatica La bambistra, la bambista, la bambistra, la bambistra Si, il soldat Oh signor, oh signor Ma ti, ma ti ma che te faccia merito Curiosa, si, da ducciare la finestra, e adesso si è scerrati. Ma no, io state attenti, rispondimi dalle impassiane. Brava, ma senti, cretino, che color che davo la faccia. La faccia, ma hai su lei, le ascoli, le asciate. Ma io sono, e senti, che ha più rosso, e la bandiera, che color cadera, la bandiera. La bandiera? Hai su lei? Io, io le asciare la capola. Eh, ma sei, ma sei, ma sei domandista, che non farà su per le bandiera. Ah, fa più. Eh, fa più. Ma allora senti? Sì. Ma te proprio scegliamo, allora. Allora, allora scendi bene. Se io avevo la faccia marda, io ero, ah, io ero, ah, io ero, ah, io ero, au, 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 au. Ma c'era l'Iv globalità. A l'hielo... Pi! A l'hielo... Pi! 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 Se già era la bandiera tricolor, l'hielo, Piemontèis, creà che era Piemontèis, la mia disgrazia compagna. Sì. Forse... Sì. Vierò di pellegrini? Ma... Vierà io! O mamma me l'è fatta! Un bel amma! Un... Senzato pellegrini! Ti... Tana pellegrina! Ti! Sì! Va fuori! Va fuori! Va fuori! Va fuori! Va fuori! Va fuori! Ma... Ma no! Vierò! Ma no! Ma no! Andu ma vedi insieme! Andu ma vedi insieme! Andu ma vedi insieme! Parla! Ma no! Ma no! Ma non parla lui! Mi sussulta la pelle tua! Sì, creatura! Ma t'è una buona! Eh sì! Se con lì sento la vostra nonna! An t'è una sceutta! Va avanti ti! Per il bene della parrocchia! In nome di Dio! Chi siete? Chi siete? Siamo Garibaldini! Oh signor! Perpetua Garibaldini! E' summa sostenata! Perpetua! Agli intiviamo! Agli escomunicati! Di gnam gnam! Mangia breve! Oh signor! Oh no! Oh no! Eh si si! Chiune so' fusi d'acca cazà! Eh? Ma creatura! Ma non fusi d'acca c'è la nergina! Forse dell'endobrello, no, no, no. Don Bacchista? Si, creatura. Ma non vuole che mi credi che tu ti fassi ai libri per il papiere. Ma tu non avessi quello? La providenza, creatura, la grande. Venta credi, la providenza. No, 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 no. Ma adesso, la sua stessa roba. Vanno, dove, dove incontrassi Maraman. Va avanti di te, e io ti seguo. Ma, ma no, io, ma tu, che risponda Luca, no. I buoni? No, prego, mi sono in breve. Va, va, va avanti. Maggiore il mio picchio. Con quattrocento cacciatori delle Alpi al seguito. C'è la pulcaia in fratelli Gesuita, vero? Gesuita. Esattamente. Esattamente. Ma io sono di tutt'altra pasta. Eh, eh, eh. L'usù? Hai io senti l'udì? Sì, l'usù, ma io mi senti l'udì. Silenzio! Adesso, dobbiamo costruire una palizzata di difesa, vicino al cimitero, lungo la roggia, fino al ponte. E per fare questo, dobbiamo abbattere tutti gli alpi, tutti i pioppi, lungo la strada, per Trino. Quello? Com'è? Quo il signore? Com'è? Alla bene! σα bene donne! Sed hoppingero che sentiamo, sentiamo! Allora, i devi salire allora. Ai cari valdini, hai amparmati nel mio paese un snack, si non si stia. E io ho chiesto i saparizzati, ho fatto i sui travagli. E io ho faccio chiesto quei manuali, quei persone del posto, se me calè. Io ho costiché, oh signore, ho costiché, che levano i bunni, parleni e tasmi. Sfantavo. E ci va, forte. Anche forte. Oh, per me. Allora, sguerano pure l'Austria con la stessa roba. E poi, o Francia o Spagna, purché si mangiano, purché si mangiano. Ma oggi, io ho sentito i garibaldini. Oh, poverone, io ho battito ma la banca. E dai tanti di quei patani. E sei sì che... Almeno... Ha anche detto... Dove l'ate a ammazzarlo? In parole povere, c'è roba che la capitale, in una sera, dal Tudas al Maggio, a 150 anni fa. Governement di Grecia con non ho delido rangiro. E il vii è inter8 questioni. He anche detto! Se t'è via questo posto,